Ciao a tutti, io mi chiamo Lucas e siamo qui per studiare insieme il programma Vieni Seguimi. Studieremo oggi il libro dei Salmi, che è un libro bellissimo ehm, e ho imparato ad amare questo libro, ok? Perché praticamente sono inni, qui, ok? Possiamo chiamare così, e sono stati creati, fatti per lodare l'Eterno, va bene? Quindi iniziamo subito lo studio, ok? Studieremo dal capitolo 1 fino al capitolo 46. Non studieremo tutti i capitoli, no? Studieremo soltanto 20 capitoli che il programma Vieni Seguimi ci ha suggerito di studiare in questa settimana. Va bene? Allora andiamo subito alle scritture. Qui ci troviamo nel capitolo 23 di Salmi, un salmo molto famoso, va bene? Che è attribuito a Davide. Qui, ok? Inizia così: l'Eterno è il mio pastore, e in ebraico, ok? Pastore viene dal verbo okay? Che significa condurre al pascolo, che è un'attività quotidiana. Okay? Teniamo questo in mente mentre leggiamo, ok, questo capitolo. E nell'antico Israele il pastore non era una figura, come posso dire, no? Romantica, come possiamo immaginare, no? Era una responsabilità della vita, del gregge, giorno e notte, ok? In un territorio arido dove l'acqua e il pascolo dovevano essere attivamente cercati, okay? E dove i predatori erano una minaccia reale, okay? Quindi chiamare l'Eterno mio pastore non è una metafora decorativa, va bene? È l'affermazione di una dipendenza totale e di una fiducia altrettanto totale, va bene? Allora, continuiamo qui. L'Eterno è mio pastore, nulla mi mancherà. Egli mi fa giacere in verdeggianti pascoli, mi guida lungo le acque quiete. Ok? Ci fermiamo qui e analizziamo bene questo versetto 2. Okay? Le pecore che per bere hanno bisogno di acqua ferma. Okay? Un corso troppo rapido le spaventa. Okay? Le pecore si spaventano se l'acqua è molto agitata, diciamo così. Okay? Quindi il pastore qui non si limita a fornire il necessario, prepara le condizioni perché il gregge possa riposare in sicurezza. Va bene? L'Eterno ci prepara le condizioni per riposare in sicurezza. Okay? Poi nel versetto 3, egli mi ristora l'anima, mi conduce per sentieri di rettitudine per amore del suo nome. Va bene? E qui quello che abbiamo già imparato prima, no? La parola l'anima in ebraico non indica, come spesso in italiano, una parte materiale del nostro corpo, ma indica la persona vivente nella sua interezza, okay? Al pieno, completa, la persona sia fisica che spirituale qui, va bene? E non è conforto emotivo soltanto, è una restituzione della vita stessa. È quello che restaura, Signore, la vita al pieno. Bene? Poi arriviamo al versetto 4. Quello che forse tutti quanti non lo conoscono a memoria, che dice: quando anche camminassi nella valle della ombra della morte, io non temerei male alcuno, perché tu sei con me e il tuo bastone e la tua verga sono quelli che mi consolano. Vi invito, ok, a riflettere e a notare una cosa. Non dice se quando anche, no? Qui che hai scritto non promette che la valle non arriverà mai. E vorrei invitarvi a riflettere e a pensare, no? Che cosa cambia per voi sapere che il Signore non promette di evitare la valle, ma di camminarla con me. Cosa cambia per voi sapere di questo, no? E poi qui
troviamo due strumenti, bene? Il bastone e la verga, no? Sono quelli che mi consolano, sono due strumenti diversi con funzioni diverse. E vale la pena capire, ok? L'anziano Holland ha scritto una cosa e vorrei condividere con voi. Dice così, no? Nei tempi antichi, gli unici strumenti che un pastore portava con sé erano una verga e un bastone. La verga era un'arma corta, robusta e simile a una mazza usata per difendere se stessi o il gregge dagli intrusi. Il bastone non era un oggetto più lungo. No, il bastone era un oggetto più lungo e leggero, di solito con un gancio alla estremità, utilizzato per salvare una pecora in pericolo. Tutto del bastone trasmette sicurezza e cura. È il grande strumento scritturale di soccorso e redenzione. Bellissime parole di anziano Holland. No? Quindi il principio che impariamo qui è che il pastore porta con sé due strumenti distinti, no? Uno per difendere dal pericolo, uno per soccorrere chi è già in pericolo, e il Signore non offre solo protezione, no? Offre anche recupero qui. Va bene? Allora andiamo al versetto 5. E cosa leggiamo qui? Tu apparecchi davanti a me la mensa al cospetto dei miei nemici. Tu ungi il mio capo con olio, la mia coppa trabocca. La immagine cambia completamente, no? Dal versetto 4 al versetto 5. Sembra che da pastorale diventa domestica la situazione qui. Quindi ungere il capo con olio era nella cultura, a quell'epoca, un gesto riservato a un ospite di onore, ok? E chi ha scritto il libro non si accontenta di un calice pieno, dice il calice trabocca, va bene? Quindi vi fa pensare che chi sta ricevendo, no? Chi sta ricevendo questa promessa, chi sta leggendo questo deve pensare che siamo un ospite di onore e che il Signore non vuole solo darci un calice pieno, ma un calice che trabocca. Okay? E poi chiudiamo quel versetto 6, dove compare un termine che ci accompagnerà per tutto il resto della lezione. Va bene? Qua viene tradotto benignità, ok? Benignità. E il presidente Nelson ha parlato di questo termine, va bene? Quindi leggiamo il versetto. Certo, beni e benignità mi accompagneranno tutti i giorni della mia vita ed io abiterò nella casa dell'Eterno per lunghi giorni. Il presidente Nelson ha spiegato che Hesed non ha un equivalente adeguato, non è equivalente adeguato in italiano, né in inglese, perché si riferiva in inglese nella traduzione, no? E il traduttore della versione di Re Giacomo, che di solito è la versione che molti membri usano nelle scritture, scelsero spesso benevolenza, altre traduzioni usano misericordia o bontà, e nessuna cattura del tutto il significato originale, ok? Hesed descrive la lealtà reciproca di un rapporto di alleanza e non un sentimento generico di gentilezza, che lo possiamo trovare questo nella Liaona di ottobre 2022, l'alleanza eterna. Ok? E qui il Salmo 23 non si chiude con un'emozione, si chiude con una promessa di fedeltà. E la stessa fedeltà che Gesù Cristo, il buon pastore, di Giovanni capitolo 10, rivendica per se stesso. Bene, una curiosità, il libro dei Salmi è il libro più citato nel Nuovo Testamento. È molto da Gesù Cristo pure. Ora, ho iniziato qui con il capitolo 23, ma ora torneremo al capitolo 2. Va bene? Torniamo al capitolo 2 qui, perché cambieremo un pochettino
argomento. Okay? Parleremo sempre del Salvatore, di Dio, ma parliamo del personaggio, di una figura messianica, no? Perché è un salmo messianico, il capitolo 2. Okay? Studieremo praticamente 3 capitoli adesso, ok? Il capitolo 2, il capitolo 22 e il capitolo 23. Sono un gruppo di salmi chiamati messianici, va bene? E non perché parlino genericamente di speranza, ma perché descrivono con dettagli specifici eventi che si sarebbero adempiuti secoli dopo nella vita di Gesù Cristo. Ok? Allora, Salmo capitolo 2, versetto 7, no? Io ti spiegherò il decreto. L'Eterno mi disse, tu sei mio figlio, oggi io ti ho generato. Va bene? Se avete con voi la Bibbia o il telefono, potete aprire Atti nel capitolo 13, versetto da 30 a 33. Ok? Qui Paolo cita esattamente questo versetto parlando della risurrezione di Cristo. Okay? Un salmo scritto probabilmente per l'incoronazione di un antico re di Israele. Trova il suo adempimento pieno qui nel figlio letterale di Dio, il Messia, Gesù Cristo. Okay? Ma è il Salmo 22, se passiamo adesso al capitolo 22, che porta più, che c'è più Gesù Cristo qui, ok? Più eventi che sarebbero accaduti a Gesù Cristo. Qua, quando nel versetto 1 leggiamo Dio mio, perché mi hai abbandonato? Gesù Cristo ha citato, ok? Le stesse parole sulla croce. Lo potete trovare in Matteo capitolo 27, versetto 46 o 47? 46 o 47? Uno dei due. Bene? Poi se leggiamo qua, nel versetto 7 e 8, leggiamo così. Chiunque mi veda si fa beffe di me, allunga il labbro, scuote il capo dicendo, egli si rimette all'Eterno. Lo liberi dunque, lo salvi. Nel capitolo 27 di Matteo, ok, sono gli scherni dei capi religiosi, non quasi parola per parola. Poi nel versetto 16 vediamo questo qui. Poiché i cani mi hanno circondato, un stuolo di malfattori mi ha attornito, mi hanno forato le mani e i piedi. E poi nel 18, no, spartiscono fra loro i miei abiti e tirano a sorte la mia veste. In questi eventi possiamo trovare in Luca nel capitolo 23 e Matteo nel capitolo 27. Bene? È la crocifissione e i soldati romani al piede della croce. Bene? Poi potete trovare pure dove tirano a sorte le vesti del Salvatore Gesù Cristo. I sussidi, no, per le scritture della Chiesa elencano altre corrispondenze precise tra i Salmi e il Nuovo Testamento. No? Per esempio, il Salmo 34:20, egli preserva tutte le sue ossa, non ne è rotto nemmeno uno, adempiuto in Giovanni, capitolo 19, versetto 33, dove ai soldati non fu permesso di spezzargli le gambe. Poi il Salmo 69:21, nella mia sete mi hanno dato da bere dell'aceto, è adempiuto durante la crocifissione, Salmi 107, versetto 29, no? Egli muta la tempesta in quiete, no? Una immagine che richiama il momento in cui Gesù calmò la tempesta sul mare di Galilea, e è pure il mio inno favorito, no? Delle scritture, che è basato su questa storia. Lo possiamo trovare in Marco, capitolo 4, versetto 39. Ci sono tante
collegamenti tra il libro dei Salmi e il Nuovo Testamento, quindi vi invito a cercare questo sui siti per le scritture, va bene? E anche sul manuale di Vieni Seguimi ci sono i collegamenti, quindi possiamo approfondire tutto lì, ok? E come vediamo qua, sono tutti iscritti secoli prima che la crocifissione esistesse, sia come pratica o sia la crocifissione di Gesù Cristo, ok? Questo salmo non descrive un tipo generico di sofferenza, descrive dettagli verificabili di Gesù Cristo, quindi mani forate, vesti spartite, sorte, sono adempiuti uno a uno nel nostro Salvatore e Redentore Gesù Cristo. No? Quindi un principio che possiamo imparare qui è che Dio conosce e rivela il futuro con una precisione che nessuna coincidenza umana potrebbe eguagliare. Okay? Quindi le profezie messianiche dei Salmi non sono impressioni, come potrei dire, vaghe, sono dettagli specifici adempiuti alla lettera. Okay? Precisamente. Poi se andiamo qua al capitolo 31 e concludiamo questa parte praticamente. Capitolo 31, nel versetto 5, leggiamo: Io rimetto il mio spirito nelle tue mani e tu mi hai riscattato, o Eterno, Dio di verità. Qui in Luca 23:46, queste sono quasi parola per parola le ultime parole di Gesù Cristo prima di morire. Okay? Chi scrisse questo salmo, forse Davide, che non poteva sapere che stava dando voce secoli dopo alle ultime parole del Messia sulla croce. No? Quindi una domanda che vi faccio, no? È una riflessione pure, quale di questi salmi, no? Mi aiuta di più oggi a credere che Dio conosce anche i dettagli della mia vita, capire che Dio sa minimamente quello che sta succedendo nella mia vita, quello che accadrà nel futuro, con una precisione che non ho parole per descrivere, no? Allora, andiamo avanti qui, ok? Abbiamo visto il buon pastore, i salmi messianici. Allora, parliamo un pochettino della gloria di Dio, va bene? I cieli raccontano la gloria di Dio e studieremo altri 3 capitoli qua, ok? Capitolo 8, 19 e 33 insieme, ok? Quindi andiamo qui al capitolo 8 dei Salmi. Ok? Se leggiamo qua, il versetto 3, 4, 5, leggiamo così, no? Quando io considero i tuoi cieli, opera delle tue dita, la luna e le stelle che tu hai disposto. Che cosa è l'uomo che tu ne abbia memoria, e il figlio dell'uomo che tu te ne curi? Eppure tu l'hai fatto poco inferiore a Dio e l'hai coronato di gloria e di onore. Ok? Una curiosità, va bene? Molte traduzioni della Bibbia, tra cui la versione di Re Giacomo, rendono questo passo poco inferiore agli angeli, e i sussidi delle scritture, no? Della Chiesa, spiegano che una traduzione più precisa dell'ebraico sarebbe poco inferiore a Dio, no? E suggeriscono che l'esaltazione di alcuni traduttori nell'associare, no, l'umanità direttamente a Dio possa spiegare la scelta più giusta, va bene? Quindi una cosa che impariamo qui in questi versetti, io ho dovuto cercare molto aiuto per comprendere, va bene? Quindi ho letto un paio di discorsi, la lezione, ho approfondito, ho fatto ricerca. Come figli e figlie di Dio, no, portiamo dentro di noi un potenziale di diventare come Lui, va bene?
e la famiglia, un proclama al mondo, dove ho trovato fosse la risposta più giusta, dichiara che ogni essere umano è un bene amato figlio o figlia di spirito di genitori celesti. Abbiamo un potenziale divino e la scrittura dice: questa è la mia opera, la mia gloria, far avere la immortalità e la vita eterna dell'uomo. Lo troviamo una correlazione qui, no? Il Salmo 19, quello che studieremo adesso, sposta un pochettino l'attenzione dai cieli alla parola di Dio specificamente, ok? A quello che Dio sta dicendo. Quindi andiamo al capitolo 19. Al capitolo 19, qui. Nel versetto 1 dice così, no? I cieli raccontano la gloria di Dio e il firmamento annuncia l'opera delle sue mani. E quale sarebbe l'opera? Fare avere la mortalità e la vita eterna dell'uomo, come vi ho detto, no? Mosè 1,39. Se andiamo più avanti, nel versetto dal 7 al 10, no? Leggerò solo il 7 qui. La legge dell'Eterno è perfetta. Essa ristora l'anima alla testimonianza dell'Eterno e è vertiera, rende saggio il semplice. Notate questi verbi, no? Ristora, la regola, rallegra, illumina. Perché è scritto, no? La parola di Dio non è un elenco di regole da rispettare, è qualcosa che agisce direttamente su chi la riceve. Quindi chi riceve queste parole, questa luce, viene restaurato, viene rallegrato, illuminato. Quello che questo capitolo delle scritture ci insegna, ok? E poi andando più avanti al Salmo 33, al capitolo 33, eccoci qua, siamo arrivati. Se leggiamo il versetto 6 e il versetto 9, ok? I cieli furono fatti dalla parola dell'Eterno e tutto il loro esercito dal soffio della sua bocca. Perché ele parlò e la cosa fu, ele comandò e la cosa sorse. Mi piace molto questa scrittura, no? Il Salmo 23 invita a lodare l'Eterno con la cetra, ok? E con il saltiero a 10 corde. Versetto 2, ok? È un promemoria che la musica sacra, allora come oggi, era parte integrante dell'adorazione, ok? E non era un accessorio, okay? Era essenziale. E c'è un discorso del presidente Oaks in cui lui racconta questa storia, no? Che lui aveva finito una responsabilità che aveva durante la domenica mattina e ha voluto andare in un'altra riunione sacramentale. E arrivando lì hanno iniziato a cantare un inno molto bello, ma lui si è girato attorno e ha visto che praticamente metà delle persone non cantavano. E lui ha detto che è molto importante cantare. E questa è una cosa che, mentre studiavo la lezione durante la settimana, quando ho trovato questo, mi sono reso conto che anch'io non canto, molto spesso. Canto soltanto gli inni che mi piacciono, ma invece devo cantare tutti gli inni. Quindi è una sfida che ho fatto a me stesso, no? Di cantare di più gli inni durante le riunioni sacramentali, cantare tutti gli inni. Quindi io non vi inviterò a fare niente, né a riflettere niente, perché io non lo faccio. Quindi quando inizio a fare, ho una testimonianza, vengo qua e condivido con voi, va bene? Quindi sono qua solo per ammettere che ho un pochettino di difficoltà nel cantare, forse per vergogna, non lo so, ma vi prometto che cercherò di migliorare. Ora studieremo altri 3 capitoli.
Va bene? Studieremo i capitoli 24, 26 e 27. E questi capitoli ci invitano a salire al monte dell'Eterno, cioè andare al Tempio. Va bene? Quello che significa salire al monte nell'Antico Testamento è andare al Tempio. Quindi ogni volta che leggiamo salire al monte, qui dobbiamo pensare e ricordare che dobbiamo andare al Tempio. Va bene? Allora andiamo al capitolo 24, qui di Salmo, capitolo 24. E dice così nel versetto 3 e 4, no? Chi salirà al monte dell'Eterno e chi potrà stare nel suo luogo santo? Un uomo innocente di mani e puro di cuore, che non eleva l'animo a vanità e non giura con intenti di frode. Notate che il versetto pone due condizioni distinte, no? Mani innocenti e cuore puro. Non è la stessa cosa data, non è la stessa cosa detta, no? Due volte. E su questa distinzione l'anziano Bedna ha insegnato una cosa che vorrei condividere con voi, ok? Nella Leona di novembre 2007 potete trovare questo, no? Innocente di mani e puro di cuore. Dice così: per noi è possibile avere mani innocenti ma non essere puri di cuore. Le mani sono rese innocenti grazie al processo di spogliarsi dell'uomo naturale e vincere il peccato, tramite l'espiazione del Salvatore. Il cuore è reso puro quando riceviamo il suo potere fortificante per fare del bene e diventare migliori. Quindi quello che impariamo qui, le mani innocenti riguardano ciò da cui siamo stati purificati e il cuore puro riguarda ciò che stiamo diventando. E entrambi vengono dalla stessa fonte, l'espiazione infinita del nostro Salvatore e Redentore, Gesù Cristo. Bene? E su queste due cose, no? Su quale delle due condizioni, mani innocenti o cuore puro, sto lavorando di più in questo periodo della mia vita. Sai, devo purificarmi prima o nel senso ho chiesto perdono per quello che ho fatto di sbagliato, il cuore puro ho iniziato ad agire secondo gli insegnamenti del mio Salvatore. Quindi riflettete su questo, no? Su quale delle due condizioni, mani innocenti o cuore puro, stiamo lavorando di più in questo momento. Poi andiamo al Salmo 27, va bene? E ovviamente, no? Come vi ho detto, andare al monte, al Tempio, il Tempio ci aiuta molto in questo processo. Nel versetto 4 dice così, no? Una cosa ho chiesto all'Eterno e quella ricerco, che io dimori nella casa dell'Eterno tutti i giorni della mia vita, per contemplare la bellezza dell'Eterno e meditare nel suo Tempio. Una cosa, che non una lista di richieste, no? Una sola cosa, sopra ogni altra, ed è la cosa più importante. E questo salmo viene attribuito a Davide, ok? Il re di Israele. E il capitolo, no? Si chiude con un consiglio, sempre scritto per chi in questo momento sta ancora aspettando una risposta. Che se leggiamo qua, alla fine no? Spera nell'Eterno, sii forte, il tuo cuore se rinfranchi, si spera nell'Eterno. Quante volte no? Non siamo andati al Tempio, aspettando una risposta, e molte persone sono uscite dal Tempio senza una risposta. E a volte la risposta che la persona sta aspettando è quella di tornare, di andare più spesso al Tempio per ricevere più luce, per essere, come abbiamo visto, no? Quelli tre verbi, ristorati, rallegrati e illuminati. È un processo e per ricevere risposte a volte ci vuole un pochettino di impegno, e forse solo cambiare prospettiva, ma queste cose accadono quando andiamo più spesso al Tempio, quindi andare più spesso nella casa del Signore. Allora concluderemo, ok? Leggeremo
un paio di capitoli che ci invitano a confidare di più nel Signore, confidare di più nell'Eterno. E studieremo il Salmo capitolo 1, il 29 e 30, 32 e il 46. Ok? E chiudiamo con un gruppo di salmi che parlano tutti in modi diversi di fiducia. Il libro intero si apre così, no? Quindi se andiamo al capitolo 1 di Salmi, vediamo come inizia. Okay? Come si apre qua. Capitolo 1. Inizia così, no? Beato l'uomo che non cammina secondo i consigli degli empi, che non si ferma nella via dei peccatori, né si siede sul banco degli schernitori, ma il cui diletto è nella legge dell'Eterno, e su quella legge medita giorno e notte. Egli sarà come un albero piantato, preso rivi d'acqua, il quale dà il suo frutto nella sua stagione, e la cui fronda non appassisce, e tutto quello che fa prosperarà. Un albero piantato vicino all'acqua non prospera non perché è fortunato, prospera perché è radicato in una fonte. Quindi tenete in mente, no, questa immagine mentre leggiamo il capitolo 29, okay? Che descrive la voce dell'Eterno con un linguaggio di tempesta. Va bene? Quindi andiamo qua, capitolo 29, e vediamo insieme. Ok? Leggiamo qua il versetto 4, dice così: la voce dell'Eterno è potente, e la voce dell'Eterno è piena di maestà. La voce dell'Eterno è potente, e la voce dell'Eterno è piena di maestà. Nei Salmi 24, 32 e 46 trovate il termine sella, ok? Che compare 72, 73 volte in tutto il libro, 71 volte, perché 71 volte in tutto il libro, no? E i sussidi per le scritture della Chiesa spiegano che il suo significato esatto resta incerto, che potrebbe essere stato un segnale musicale per i cantanti o per il lettore di fermarsi e riflettere come una pausa. Non è un errore di trascrizione, ok? È come ogni probabilità un invito integrato nel testo stesso a interrompere la lettura e meditare. Ok? Quindi andiamo qui al Salmo 30, nel capitolo 30. Bene? Capitolo 30, versetto 5. Forse uno dei versetti più citati, okay, di tutto il libro, di tutta la Bibbia, Nuovo e Antico Testamento. Dice così: poiché la sua ira è solo per un momento, ma la sua benevolenza è per tutta una vita. La sera alberga da noi pianto, ma la mattina viene il giubilo. Qui non promette che il dolore non arrivi, ok? La sera del pianto è reale, e chi è scritto non nasconde questo, ok? Ma dice che non è l'ultima parola, va bene? Non è la ultima parola qui, perché la mattina viene il giubilo. E nel Salmo 32, nel capitolo 5, leggiamo una cosa molto bella pure. 32, dice così: io ti ho dichiarato il mio peccato, non l'ho coperto la mia iniquità, e ho detto: confesserò le mie trasgressioni a te, e tu hai perdonato l'iniquità del mio peccato, con la parola sella. Il sollievo del perdono segue la confessione sincera, okay? E non la precede. Quindi io non posso sentire il sollievo di essere perdonato se non ho confessato prima, va bene? Qui chi è scritto descrive un peso fisico, okay, prima della confessione, e una liberazione reale dopo questo. Okay? Questo può essere attribuito a Davide,
dopo che ha confessato, no, quello che aveva fatto di sbagliato, e come si è sentito dopo. E infine, andiamo al capitolo 46 e concludiamo qui nel capitolo 46. Dice così, nel versetto 1. Dio è per noi un rifugio e una forza, un aiuto sempre pronto nelle avversità. E poi nel versetto 7 dice così: l'Eterno degli eserciti è con noi, il Dio di Giacobbe è il nostro baluardo. Fermatevi, gli dice nel versetto 10, no? E riconoscete che io sono Dio. Io sarò esaltato fra le nazioni, sarò esaltato sulla terra. E cosa significa, no? Per noi fermarsi durante questa settimana, no? E non solo smettere di agitarsi, ma di riconoscere che Dio è Dio. Fermatevi, egli dice, e riconoscete che io sono Dio. Io sarò esaltato fra le nazioni, sarò esaltato sulla terra. L'Eterno degli eserciti è con noi. Il Dio di Giacobbe è il nostro baluardo. E viene con la parola che ci invita a riflettere di nuovo su quello che abbiamo appena letto. Fermatevi, egli dice, e riconoscete che io sono Dio. Cosa significa fermarsi? Sarebbe smettere di fare tutto e soltanto contemplare? Io penso di no, sai? Penso che sia più un momento di adorazione personale che possiamo avere. Momenti che possiamo avere ogni giorno. E forse è quel momento in cui troviamo sempre una scusa per non farlo. Diciamo che non abbiamo tempo, che siamo troppo impegnati, che... Sai, c'è sempre qualcos'altro di più importante, ma vi condivido la mia testimonianza che non c'è niente di più importante che fermarsi e riconoscere che Dio è veramente Dio. E vi lascio questo video, ovviamente vi invito ad leggere i capitoli di questa settimana, di leggere il manuale, e forse sei in un momento, no, come abbiamo letto oggi, attraversando una valle, non sappiamo mai, ma questo libro, i Salmi, ci aiutano a un potere reale, la musica ha un potere reale. Sai, abbiamo l'esempio del re Saul, che Davide suonava l'arpa, no? E gli spiriti cattivi se ne andavano. Quindi la musica ha un potere reale di tranquillizzare, di darci pace. Gli inni sono essenziali nell'adorazione, non un strumento, sono essenziali. Io vi lascio questo nel sacro nome di Gesù Cristo. Amen.